Maria Luisa Coppola resta al suo posto, perché su di lei c'è la piena fiducia del Presidente della Regione. La sentenza è una sentenza esecutiva, cioè da applicare, ma non è definitiva, come dicono i tecnici. E perché si vogliono attendere i rimanenti gradi di giudizio. L'assessore infatti farà ricorso contro la sentenza della Corte d'Appello di Venezia, che l'ha dichiarata decaduta da consigliere regionale, dopo che la Corte dei Conti l'aveva condannata a pagare 110.000 euro per mancata trasparenza sulle spese elettorali. 7 giudizi sono a favore dell'assessore e questo no. Io dico attendiamo innanzitutto di avere la sentenza, attendiamo gli eventuali ricorsi che si verificheranno nei prossima settimana, 10 giorni, e dopodiché si vedrà con le carte in mano. Si attende e intanto sulla regione così continua a imperversare la bufera. Nella giunta già azzoppata dallo scandalo Mose che ha travolto l'ex assessore Chisso è scoppiato il caso Coppola. La decisione dei giudici lagunari ha messo un momentaneo punto su una vicenda giudiziaria avviata alcuni anni fa con un ricorso presentato da un elettore, centrata sulle spese elettorali sostenute per le regionali del 2010. Per 7 volte, ha affermato l'assessore all'uscita dall'aula di Palazzo Ferrofini, hanno fatto ricorso gli altri e ho vinto. Stavolta sarò io a fare ricorso. Fino a che non saranno chiarite tutte queste situazioni è ovvio che l'assessore continuerà a fare l'assessore. Una decina di giorni per acclarare anche tutta la posizione. Massima fiducia su di lei. Certo, massima fiducia. Le preferenze raccolte tra gli elettori 5 anni fa pesano, i ricorsi anche. Meglio aspettare.